Buongiorno. Buongiorno. Desire? Che vuoi da bere? Ehi! Giorgia? Vuoi sentire qualcosa? Che ti piace? Elvis? Send the show? Che cos'è Aki? Ah! Aki! Fausto Reali. Vediamo se c'è. Ah, ecco. B3. B3. Aki! Sorriderò Sero na te Aki! Se tu, tu non sei più qui Ormai è finita, è finita tra di noi